Come aggiungere profondità al tuo mix? 1. Utilizza il pre-delay. Se vuoi avere una voce più in faccia, alza il pre-delay così da ritardare il suono del riverbero e lasciare asciutta la voce. Abbassalo se vuoi miscelarla insieme al riverbero così da renderla meno intelligibile e lontana nel mix. 2. Utilizza i riverberi diversi. Utilizza una room per un suono più asciutto e in faccia, su una voce ad esempio. Sugli strumenti opta per dei riverberi più lunghi, come una hall, per dare la sensazione di più ampio e lontano, così facendo creerai una differenza di profondità tra gli strumenti. 3. Gain staging dei volumi. Un suono più basso di volume lo percepiremo più lontano, viceversa lo sentiremo più vicino. Offerta speciale per il Black November. È uscito il nuovo videocorso di Enrico Bulla, mix da disco d'oro, a soli 29,90€ fino alla fine del mese. Clicca il link in descrizione.